Facciamolo vedere però alla stampa. Guardate che bello. Convitto è una realtà di eccellenza che ha una grande storia in cui investiamo anche risorse importanti, più di 550.000 euro, e quindi sono particolarmente soddisfatto di essere qua. Il ministro dell'istruzione Giuseppe Valditara a Udine per una visita istituzionale all'Educando Cellis, prima tappa di 2 giorni in Friuli Venezia Giulia. Un passaggio fondamentale non a caso proprio da questo istituto che ha dimostrato negli anni il suo continuo innovare mantenendo il passo con i tempi senza perdere le radici del passato. Lo stesso ministro, accolto da una nutrita schiera di giornalisti, ha voluto sottolineare come la nostra regione in tema intelligenza artificiale sia stata la prima in Italia a far partire dalla scuola la riflessione. Dopo aver risposto alle nostre domande, Valditara ha iniziato la sua visita all'istituto scolastico, accolto dai più piccoli che hanno voluto dedicare all'illustre ospite un omaggio musicale. Allo stesso tempo una lettera per chiedere e porre domande ritenute dal Ministro utili e stimolanti nella loro applicazione. Perché vogliamo che sin dalla scuola primaria, cioè dalla scuola elementare, i bambini siano in grado di capire lo straordinario impatto che può avere tutto questo sulla loro vita, e poi questo bel dibattito che è stato lanciato proprio qua in Friuli dalle consulte studentesche. Abbiamo raccolto questa loro richiesta di organizzare un grande confronto nazionale sull'intelligenza artificiale. A Milano abbiamo raccolto 1500 studenti, è stato il primo evento, forse Luciano Floridi dice che non ne ha mai sentiti al mondo, quindi forse al mondo, specificamente su scuola e intelligenza artificiale, 4 giorni con la partecipazione di tantissimi ragazzi e anche di tanti esperti.